Ovviamente una cosa del genere non succedeva da almeno 40 anni da queste parti. Da venerdì pompe elettriche in funzione a Mareno, si lotta contro l'acqua che ha invaso scantinati, garage, magazzini, laboratori, aziende. Ognuno si è arrangiato come ha potuto, trovandosi per la prima volta alle prese con un vero e proprio disastro. Hanno lottizzato e permesso di andare con gli scantinati sottoterra, dove qui c'era una palude fino a qualche anno fa. Non si fanno queste cose qua. Le caseine qua dietro, il comune le ha fatte tutte a pian terreno. Ho fatto un mutuo e nessuno è qui a darmi una mano. Qualcuno della protezione civile, per carità, che è venuto a darci una mano, che è giusto ringraziarli, perché ci hanno portato delle pompe. Il resto vedete. Lasciamo perdere perché sono 4-5 giorni che siamo così costanti per il momento. Teniamo 2 trattori, 9 pompe, generatore. Adesso oggi si respira e poi un'altra perturbazione. Stiamo cercando delle altre pompe per vedere se le falde si alzano. È il problema della corrente che salta. La situazione diremo la teniamo sotto controllo, però le falde le sono ancora alte. Abbiamo messo le paratie e operativi con le pompe. Acqua e vena che viene su e d'altronde qui non si ferma mai. Vene, la natura si ribella, è l'uomo, diciamo così, per non dire altro. Danni, sì, perché tra il magazzino di Roma e questo e l'altro vai oltre i 10.000. Sott'acqua a Loasi Campagnola, in paese, si sente solo il rumore delle idrovore. Che non è un problema della pioggia in se stessa, quando le falde acquifere che si sono alzate in modo spropositato e chiunque si aspettava di dover tirare fuori un secchio d'acqua per la pioggia si ritrova con le falde che gli stanno buttando su di tutto. Scantinati e allagati, specialmente sulle costruzioni nuove. E il problema non si attenuerà sicuramente entro i primi 2 o 3 giorni, ci vorranno delle settimane. Quando l'emergenza sarà finita, a Mareno sarà l'ora delle riflessioni. Rimane la domanda che si fanno in tanti: perché mai viene concesso di costruire senza nessun avviso, senza nessuna costrizione, in punti dove negli anni passati si sapeva che c'erano dei depositi di acqua.